Io ho paura Dietro Mi sto attaccando Basta Kelvin devi venire qua porco Giuda Mi sta arrivando un altro Lascia qui Eccolo No ha noccato Kelvin Bastarda mori Non toccare Kelvin Non posso craftarmi L'armatore in foglie devo farlo Però non chio i tronchi Perché qua ci serve un rifugio assolutamente Chi è? Sto spaccando l'albero Occhio c'è uno che si avvicina Ok Devo capire come costruire Costruire è strano Dobbiamo abituarci Ok Senti facciamo un tipo un Un 3x3 Ancora di qua Così va bene Sì più che altro ti lascio un attimo i tronchi Perché guardo come si fa la porta Ah ok la scavi dopo la porta Devo trovare delle bibite al più presto C'è la tizia Non ti faccio niente Non dover paura Ti prego Piano Non ti faccio niente No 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 ti prego Non scappare No no Lasciala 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 Niente Dai Andiamo in quel punto Kelvin Allora facciamo una cosa Direto di stare qui Guarda che bello Che c'è Che c'è il riflesso del sole sul telefono Cioè sul gps Che altro scusami Ma sto coso non si scarica Indigeno Dove Dietro Mi ha ucciso Ovvio Bravo Cervo Stai fermo Due Ok Uno tuo e uno è mio E' scappati Mancato Mancato Capito Sto arrivando Sto arrivando Oh Ce l'ho fatta vale Non è beccato Sì Aspettate Stavo ammazzando uno scogliattolo Io non ci sono riuscito Però Fammi fare un fuoco Gente Oddio quanti sono Eh io ho fame Sto morendo Vaffanculo Dai stanno in 14 Mi rianimo in veloce Che corro Ancora viva Sto pezzo di merda Buona Stronzo Schifoso Madonna C'ho uno di vita C'ho uno Uno di vita Oh Medicinale Madonna Ma basta Un altro tizio Basta Nel mostro punto Aspetta Indigeno No Morto Morto uno Dietro C'è anche l'altro Ancora Morto Morto anch'io Difficile Non è come le forest Dove siamo? Oh È vero siamo legati Ma la nostra roba Eccola Prendola mia Vai Eh Ok Caverna Caverna vale Caverna Caverna Zijà Che culo Ben trovata Vediamo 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 È la prima caverna Che vediamo Oh mio dio Non prende La radio C'è la mappa Scusami No No Cos'è Cos'è sta roba Che cazzo è È una botola Che Apri Wooden dining Cibo È una È una dispensa Tipo Molto Aspetta Piano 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 Che qua c'è gente morta Allora Controlla tutto bene Qua c'è Serve una keycard Ok Cos'è questo? Vino No il vino non posso Due ramen Che bello c'è il ramen Le patatine Mamma mia quanta roba Ok Andiamo avanti Quindi qua serve una keycard Va bene almeno abbiamo preso delle propiste Meno male Porca prota Mi sa che è notte vale comunque Dici? No Adesso andiamo in uno di quei punti viola che ci segna Sì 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 Ovvio Ma quanta roba c'è guarda quanti punti esclamativi ci sono Ok siamo quasi arrivati In accesso anticipato Perché fa bip? Non lo so Ragazzi Aki? Qua È una tomba Quindi? No Occhio C'è una Comunque puoi fare il contrattacco Perché è schivato No ma non c'è niente Perché mi sa che è una zona da scavare Aki Sembra una roba tipo un metal detector Sta roba Anche a me Magari bisogna trovare una pala Credo Oh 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 La tipa La tipa di prima Allora Leva le armi Che fa? Sta ballando tipo Piano pianati No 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 Non ti faccio niente Perché c'ha così paura? Non lo so No è terrorizzata Non so perché Non gli si può avvicinare È interessante Perché poi spunta a caso Viene Ti guarda da lontano Poi appena Appena cosa di sbagliare Se ne va Ah facciamo Ci riposiamo E poi finiamo sto cazzo di rifugio E stacchiamo Va bene? Ok Allora tocca a noi riposarci Olè Ma scusami Perché è pieno di borse in giro? Sembra le borse di Silent Hill C'hanno la stessa tex Quanto legno Che avete rotto Sì Vai metti Ferma Kelvin Fermano Fermano No No Bello Allora tocca a noi riposarci Allora tocca a noi riposarci Ferma Grazie a tutti